Mi sono persa, non mi sei persa, no no mi sono persa, ti sei persa? No, mi sono seduta ed ero arrabbiata perché non mi trovavo Ma se te ne vai e ti fai le sparate di casa, dammela da casa! Mi sono arrabbiata perché mi trovavo con Johnny Ma c'ha ragione! Ma anche se c'ha ragione, io non voglio! Un video? Spiego dopo! E' ruffoso, si vuole in un video! Poi piange perché si è persa! No, non penso ne sono! Non piangevo! Piangevo solo perché... Laura, per favore riprendi sto bello scenario invece di stampa! Guarda l'ondonai! Ah, c'è che bella! Dove? Guarda l'ondonai! Ma ce la fai a vederlo tu? Apri gli occhi, sennò come fai a vederlo? L'ho visto già con quest'occhio che è aperto! Andiamo a San Thomas, dai! Andiamo a fargli vedere il mio occhio! Diciamo, scusatemi, io non ci vedo a questo passo! Prenda, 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 prenda! Se finchiamo non devi fare più! Non mi scappa e non ditemelo! Pisssss! Pisss! Pisss! Sei la strozza del... Pisss! E tu ti ero la piscia sotto! Pisss! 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 aia la mia gamba però scusami, no, tieni il pollo delle palle scusa però quella mi tocca la faccia che mi scappano in piedi mattina si è invata oggi oh, ferma, non fai la telecamera cinzia, allora cosa vogliamo dire? i nostri amici che arrivano? io sono contenta che arrivano anche io anche io ho avuto un weekend infinitivo prima che arrivano e domani manca ancora lo staffare allora vieni, brava c'è no, non vado qui no, c'è altro che vieni no, è troppo no, c'è altro che vieni no, c'è altro che vieni no, c'è altro che vieni ma che cazzo dici domani? brava, stai con noi perché noi queste cose cattive non le facciamo no, vai Cinzia, vai no, io sto contenta che arrivano perché mi mancano tanto le fanno cosa ho fatto? niente vedrai come sei contenta poi che non vedi l'ora che se ne andranno no, perché è vero Simone? no, Simone cosa ho fatto? eh, niente tranquillo non è scoprire che aprire qual'altro va bene così, va bene così va bene così no, adesso non vedrai cosa ho fatto grazie